ok ok azione il possente febraudo da prendista tarro a cavaliere della rogna nessuno è stato così nessuno è stato mai così forte devo mettere tutto me stesso tutta la fatica che hai accumulato salendo su non bisogna essere franzo mi guarda mi fa stendere scusa lei con nessuno no sorriso c'era no c'era perfetto rifamelo porto da capo no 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 va bene così non guardiamo ho insegnato tutto quello che so io ho insegnato a combattere ed è per colpa mia adesso è nelle mani della rogna ma la battuta era diversa devi assicurarmi che tu non commetta il mio stesso errore in che senso? ti senti pronta? non è facile non è fatto per niente sono tutte le prime volte prima che io faccia qualcosa di avventato non c'è nulla che puoi fare per lui rail è solo feccia e come feccia morirà e scomparirà ok immagino di sì invece qui abbiamo una inesperta piki che cerca di rimontare una stilicam scusatemi io non sono bravi no ce l'ho fatta invece guarda e qui un Teo che ho guardato il suo supporto tecnico si è scappato da Kailope è impossibile nessuno può scappare a Kailope tantomeno uccidere l'orzo fremo e che sia riuscito a scappare a Kailope e non uccidere l'orzo fremo fa via questa volta è colpa mia scusate la pianta lei dite con gli occhi capito che riesce cioè non si vede da dietro che le sto chiedendo non ti sei mai arreso tu sei uno dei più grandi eroi mai esistiti ok di nuovo basta che lo indichi Tommy però perché se rimani a fare il mollo tu peh hai ancora una possibilità paga per quello che hai fatto in questi anni aiutami a distruggere l'orzo supremo e a creare un mondo senza guerre e senza rogna ci stava però dai azione è lei andiamo quasi rifacciamola è impossibile nessuno può scappare si riesco come ha sfruttato una risata cioè sono rimasto scioccato una pazzia azione oh tu l'avrai non posso nasconderti che mi hai stupito se ti fossi unita a me quando vi quando quando a sentimento a sentimento il copione è tutto sbagliato dicono che abbia ucciso il lord supremo c'è una voglia di ridere c'è una voglia di ridere basta dai cominciamo a nastro vai ci cominci ci sai silenzio non t'ho colpito in un posto vitale apposta in un punto pensi davvero di riuscire a uccidermi pensi davvero di riuscire a uccidermi e azione azione no avrei aspettato ancora un po' per eliminarti la dico male vero? stai usando la forza del tarro sperando di ti arrereila vero? di no uuuhuuhu uuuhu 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 con la spada quello che conta di più è la capacità di non arrendersi mai BASTA we've got a bogey I'm on the way two trailer park girls go round the outside round the outside round the outside BASTA eh ho esitato tantissimo uuuh il pugno era perfetto però è stata fatta e cancellerò dalla mente il tarro nooo lei ti proteggerà al mio posto è lei devi andare è arrivato il momento vai Reina che bomba che bomba prima che io faccia qualcosa di avventato eh si lo so si un po' più alto ok e azione ah ma la devo rifare ma che cazzo ne so ma azione fatta eh vai solo la tua non posso nascondermi che devi nascondermi ok cosa dice fra qua che la forza sia con noi sempre ok allora fino guarda fra dimmi fammi un mondo senza piorogna eh che era che era finalmente un mondo senza piorogna vabbè ce l'avevo ma quella no non mi ricordo se non fosse così allora no se non ci fosse no hai portato hai portato hai portato non c'è tutto si meglio molto meglio nessuno può scappare da Kylob tantomeno uccidere l'orso premo e ci siamo ma no puoi fare un film comico cioè ma perché ma no perché dovremmo tutto improvvisarlo se ci sei tu no a me vengono a me viene naturale ridere capito quindi basta che mi fai non è che se ridi tu mentre parli rido solo passo dietro lo so non esistono parole che fa non esistono parole che fa è un video vero per tutta la mia vita ho seguito la mia vita no possiamo raga non è un 30 no allora infatti dopo ho detto cosa devo dire per tutta la mia vita ho guardato lontano al futuro però di più ti posso far capire aspetta non esiste azione se quello che dice Matti è una sbroffia vero basta proprio basta è finito Andre finito azione via azione reila complimenti se è riuscita a sconfiggere Kai fermi scusa zero zero sbroffia apri un po' la bocca di lui questa era ancora quella di prima si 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 magari se mi avvi una malattina va tum pum faccio dammi il puglio zio balaleio vinceremo questa battaglia te lo prometto questa guerra vinceremo questa guerra ma questo movimento che faccio perché sono gasato capitano dov'è andata generale Pippi lascio tutto nelle tue mani non deludermi si signore da quanto ci hai detto è rimasto in vita tutti questi anni occhio ti hai perduto un occhio azione dai raga eh ila lo so è difficile eh siamo professionisti quando volete sei un bravo uomo Teokbar sono fiera di combattere al tuo fianco un po' più lento un po' più lento no scusami azione per lei ah brava brava guardi qua giù vai iso lord supremo è che sei riuscita a scappare a kai lopè è impossibile scusa ci ho pensato troppo E cosa sai? Sono stato io a salvare Toda Ovviamente, ovviamente sempre in demoniare Grazie Tu provaci Il tuo regime di ossessione e odio finisce oggi Tu provaci Sai che sembri? Cioè, sembra una scena di Charlie Sai il cartone animato? Eh, boh, grazie, Ilaria No, grazie Cosa è successa? Cosa è successa? Cosa è successa? Perfetto Fatti non sei morto Non me la ricordo Sao avessi capito come funzioni Sono ancora Vuoi un attimo di pausa? Come vuoi Mi devo girare o sono già girata? Quando vuoi È lei L'azione parte subito Azione Stop Oh prendimi te o minchia Appoggiati Ridimi solo la battuta Quanto manca Sto guardando lei non guardando me Azione Adesso mi è andato Cominissimo Cominissimo Azione Stop Manuel Baudo ha finito la saga di Star Wars ragazzi Mamma mia La buona ora Mi sembra un figlio di puttana Questo posto è un po' troppo affonato Vedi? Ma vedi? Aspetta Mi piace E' troppo upato Sì Tutto quello che fa L'hai portato L'hai portato L'hai portato L'hai portato L'hai portato Oh Kylo Finisci là Il mio nome non è Kylo Ma Coccolino Brown L'humano L'hai portato Tolto